Caro Padre Eterno, noi tifosi del Napoli ti ringraziamo per il nostro presidente, per il bravo allenatore e per gli ottimi giocatori, ma ogni tanto fa buscare uva e basta con sti rigori. Grazie Signore per averci dato anche quest'anno la forza di dare fastidio ai mariuoli. Tu che proteggi interisti e milanisti, tu che sei padre dei fiorentini e dei romani, lieve ciananzi e vir a chi sti juventini. Signore, tu che rendi docili leoni e delinquenti, tu che dai ai buoni salute, amore e pace, fa che i napoletani possono essere felici in questa Italia di corrotti che ci può sempre sotto. Dancello tu riscatto e faccia vincere lo scudetto. Tu che dai le ali agli angeli e il paradiso ai santi, fancella sto miracolo, falla per tutto quanto, per i napolitani a Napoli e chi che stanno fuori. Fanci chiagnere e piacere e basta con sto dolore. Noi te lo chiediamo per favore, e se ne siamo degni, fa segna avvertenza a Caieconni e a Insignia. Anzi, chi segna, basta che vincima. Tu che permetti ai piccoli di diventare grandi, tu che permetti a tutti di essere felici, stavolta faccia felice a noi. Tu che sei la luce e la nostra voce, tu che sei l'unico che amiamo e che ci piace, ascolta la preghiera di questo popolo verace. Basta chi schiaffuna e con le umiliazioni. Un napolitano è stanco, ne ha sopportata tanta, una volta ogni tanto. Fanci contenta, fanci schiatta in corpo a chi ci volesse morta. Fa vincere la Vesuvia e fa schiattare io. La buffammi esige, gli stemma e guaia, ma sti mariuola non perdono mai. Patate e fancillo sto piacere, che sia bosco nell'ora non è un problema, ma se vincimmo noi siamo felici assai. Signore, adesso basta, fa che sta gente bella, o popolo e pullicinella, finalmente ride per una cosa bella. Pure se o pallone è l'urdo mare problema, perché in da vita ci stanno cose assai più serie. Faccia vincere a noi e fa perdere a loro. Fa che la formica diventa un gigante e che un'avola mia, piccerilla, come facette Davide a cilo gigante Golia. Tanta gente si diverte quando noi perdiamo e continua a ridere quando a Napoli soffrimmo. Ma malgrado i guai non ci arrendiamo mai e continuiamo a ridere, e tu, Signore, lo sai. Ma si chiagnano loro o passano guai senza noi, chi è far ripigliare? Perciò fanci ridere un poco, se no a sti morte chi è far resuscitare? Patate, fanci vincere lo scudetto, che se lo vince o Napoli pure tu a festeggiare. Perché? Perché si vince o Napoli finalmente in questo mondo, ogni tanto vince pure l'onestà.